Omer e Ned, ora potete baciare la vostra sposa? Sciaccamelo, tesoro! Omer! Che può fare? Siamo sposati! Oh, tu e Ned avete sposato due zambracche! Marge, mi dispiace, ma non era colpa mia! I liquori mi hanno sbronzato! Se avessi saputo che a Las Vegas c'erano delle donne libertine, col cavolo che ci andavi! Senti, è vero che l'ho sposata, ma l'ho abbandonata! Eber, dille come ti ho abbandonato! È la cosa peggiore che tu abbia mai fatto! Beh, Ginger, è davvero grandioso che tu sia riuscita a scovarmi! Dov'è il letto? Oh, signore, so che la mia nuova concerto è un tantinello più piccante di quanto tu sia abituato a vedere! Tu vuoi che io onori i miei sacri voti, perciò lo farò! Ehi, Fusto, le sagliettine profumate e devo rinfrescarmi! Oh, ma di sopra abbiamo una vera doccia! Di sopra? Ho fatto tombola! È così? Siamo seduti sul letto, eh? Vattene fuori, Homer! Senti, io l'ho sposata, ma non siamo andati oltre! Non abbiamo mai fatto boom boom, né bocca boom boom! Homer, tacci, tacci! Non so se potrò mai perdonarti, ti prego, vattene! È giusto! Ma tornerò con il più bel regalo che un marito possa fare a sua moglie! Un annullamento dalla seconda moglie! Signor Simpson, secondo la legge del Nevada, la bigamia e lo strip poker sono assolutamente legali, bella sfiga! Quindi lei si becca due mogli! Ma io amo solo margini! Le ordino di prendersi cura immediatamente di entrambe le consorti! Guardia! Doppia fede! Non puoi buttarmi fuori! Causerà un conteggio errato nel cessimento! Errato! Di tutte le cose tornate a mordermi le chiappe, questa è la peggiore! Ti prego, lasciami in pace! Su via! Ora mammina ti prepara uno snack! Quindi, uff, so sì! Che goduria, continua! Più veloce, più veloce, più veloce! Più veloce, più veloce! Lo fai da me, eh? Oh no, lo prende per la gola! Gli sta preparando un panino! Svegliati e sorridi e canta le tue lodi a Dio! Cosa? Io e i ragazzi ti abbiamo portato la colazione a letto! Hai il modino migliorino per iniziare la tua prima giornata da Flanders! Ma lo alcolizzi questo caffè? Ups, attenta le parolacce, mia cara! Non usiamo quella parolina con la A in questa casa! Dove sono le mie sigarette? Sono all'inferno i tuoi bastoncini peccaminosi! I fumatori sono peccatori! I fumatori sono peccatori! Credo che darò di stomaco! Ups, chi vuole tenere la fronte di mammina? Io, io! Lo faccio io! Ehi, mamma Vegas! Quanto penso di metterci a schiodare? Oh, io non vado da nessuna parte! Ho già sistemato i miei vari look! Non ti rendi conto che stai distruggendo una famiglia? Sai, scommetto che tu e io potremmo essere amiche! Posso mostrarti come truccarti! Guarda che io ho otto anni! Potresti dimostrarne sette! E a te potrei insegnare a barare carte! Eh, ho già un sistema mio! Pensavo che uno con due sgrinfiette fosse felice! No, Homer sta pensando a due disdette! Secondo me la soluzione sono due belle lamette! Ah, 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 ah! Niente a partito! Devo rimanere calmo! Niente a partito!